Ecco questo sale benedetto per scacciare questo maledetto che non si ne vuole dire se non ti scongioro io, ti scongiora la Vergine Maria Il nostro Signore nasce, morì e risuscitò e questo malocchio, bondo al mare, affondò A nome della Santissima Genetà, tutto questo malocchio non lo fanno trovare mesi ne va E come un squaggia, il suo sale affoste a squagliare le mali cristiane Beggiamate la piccola, che vuole male a mia prima il tuo secchio e poi andiamo a rossi Beggiamate la piccola, a cucinare con mia prima la minchia e poi andiamo a rossi Tieni! Tieni!